Il video di oggi sarà un video pieno di profumi e odori meravigliosi, non come i miei soliti video puzzolenti. E questo grazie allo sponsor di questo video, cioè Candle Street, che è venuta da me dicendo: Richard, vogliamo qualcosa di super mega iper creativo per pubblicizzare il nostro bellissimo sito, dove si possono creare candele personalizzate scegliendo e miscelando più di 40 fragranze e scegliendo il tipo di stoppino, l'etichetta, il colore ed ogni minimo dettaglio. E quindi l'obiettivo di oggi sarà proprio questo: lasciarsi ispirare da 5 fragranze, dove ognuna rappresenta uno specifico mood e sentimento, per far fluire in me la creatività e ispirare dei disegni. Vediamo! Inoltre, alla fine di questo video voglio creare delle candele personalizzabili pensando ad ogni membro del nostro studio, quindi Kama, Corrad, Lavinia, e regalargliele come regalo, come regalo, regalargliele come regalo di Natale. Vediamo come reagiscono. La prima fragranza è Bagno Caldo con Wang Wang Yang. Che cos'è lo Yang Yang? L'ho scelto ma non so neanche cos'è. Vabbè, l'importante è che ci sia. Ed è forte, lo Yang Yang forte. Il limone moderato e la rosa in modo lieve. Colore verde. E una delle prime cose che ho fatto è realizzare una fotografia. Questa qui, con la nostra bellissima candela messa in questa bellissima composizione, con questo alberello che in realtà è una schifosissima pianta finta, però qui in questa foto sembra veramente dignitosa, e questa luce così tenue, rosa, calda che viene dallo sfondo. E visto che il tema di questa fragranza è bagno caldo, che ci vorrebbe proprio in questo periodo che fa freddissimo e non vorrei neanche alzarmi dal letto, mi immaginavo quindi questa prospettiva, proprio perché qui magari poteva esserci un omino che sta facendo il bagno dentro la candela con le gambine che escono fuori e se la sta proprio godendo, beato lui, con questo sorrisino soddisfatto. E magari qui degli esserini che gli stanno facendo compagnia, non lo so. Sì, questa qua potrebbe essere una bellissima idea. Ci sono alcuni aspetti che vanno aggiustati e che potrebbero essere travisati, ma ora ci lavoriamo. E voilà, ecco qui il nostro disegno finito. Devo dire che mi piace proprio tanto l'espressione così soddisfatta di questo personaggio. Si vede proprio che se lo sta godendo questo bagno caldo. Poi mi piacciono anche tutti questi piccoli particle e questi dettaglini un po' di fumo che ho aggiunto per dare proprio la sensazione di caldo. E poi ci sono questi animaletti che, come al solito, tendo ad inventarmeli, perché ovviamente sia mai che io faccia degli animali che esistono veramente, che poi sotto nei commenti mi scrivono: ma non è disegnato così, ma non ha quelle zampe, ma non ha quei dettagli. Me li invento, così non rischio di fare dei brutti disegni e al massimo posso dire: questo qua non è un brutto disegno, no, è un brutto animaletto creato così da madre natura. Però questo qua invece è venuto carino, diciamo pazzerello il giusto, come se si fosse bevuto 10.000 tazze di caffè. Per ovviare a quel piccolo problemino un po' fraintendibile ho acceso la candela, così da accentuare un po' il discorso del bagno caldo, anche perché senza accendere la candela questa cera è praticamente solida e non so come ci si possa fare un bagno dentro. Non che io consigli di fare un bagno nella cera bollente, credo sia un'esperienza abbastanza terribile. E poi lo stoppino qua spento non mi piaceva proprio, preferisco la candela accesa. La prossima fragranza è talco forte, cocco forte, colore azzurro, sentimento casa. Magari la mia casa sapesse di cocco, è uno dei miei odori preferiti. Infatti, mamma mia, l'aromaterapia proprio. La vita è già un posto migliore adesso. Quindi, visto che quello che devo disegnare deve essere ispirato alla casa, mi sono immaginato questa foto. Cioè, l'ho immaginata, l'ho fatta. Prendiamoci i meriti per aver fatto qualcosa di carino, perché questa foto mi piace proprio tanto. Ho messo una luce dietro, calda, soffusa, che fa anche un po' contrasto con l'azzurrino della candela. Azzurrino leggermente accentuato da un'altra luce che ho messo qui, fuori dall'inquadratura, e che si riflette un po' sulla boccetta. Inoltre ho messo un libro verde qui, che comunque richiama la natura, e infatti ho messo qualche elemento naturale qui e qui. Anche perché devo dire che non solo ci stanno particolarmente bene nella composizione, ma rappresentano anche al meglio Candle Street, che si impegna il più possibile per ridurre l'impatto ambientale, donando ogni anno l'1% delle loro entrate a progetti di salvaguardia dell'ambiente e degli animali a rischio, oltre ad usare ovviamente anche imballaggi riciclabili. Proprio un bel colore questo, si intona proprio bene. Ma non tergiversiamo, perché questo disegno credo mi metterà un po' in difficoltà, perché devo disegnare qualcosa a tema casa. Non vorrei fare qualcosa di banale, tipo che questa diventa una casa, cioè no, non può essere così banale. Devo inventarmi qualcosa di originale. Sarà dura questa, vediamo.
credo di essermela cavata bene. Ero molto in difficoltà, ma ho deciso di rappresentare un po' il concetto di casa, ispirato anche da questa ambientazione molto calda. E quindi ho disegnato questa coppietta di anziani che sono seduti così sul loro tavolino candela e si guardano come chi si ama da una vita e sta ancora lì a godersi il reciproco tempo insieme. Ai vecchietti languidi fanno sempre questo effetto, sono sempre carini. Una scena molto molto romantica. Già, mi piacciono proprio un sacco queste piccole sedioline su cui sono seduti, e poi sono anche un po' stilizzati perché hanno queste teste enormi che enfatizza ancora di più il loro corpicino gracile, e soprattutto anche l'espressione così romantica e tenera, come solo i vecchietti languidi riescono a fare, che sono sempre così carini. Ma prossimo disegno. E dopo aver disegnato 2 candele medie ho deciso di prenderne invece una mega, e cioè questa. Tada! Una candela con dentro il patchouli moderato, la cannella forte e il gelsomino anch'esso moderato per i nostri momenti di meditazione. Infatti la parola che dovremmo rappresentare è proprio meditare. Oh, comunque bella pesa, cioè mi verrebbe proprio da fare tipo 10 serie col destro, sì, 10 serie col sinistro, e a forza di patchouli, gelsomino e cannella diventare io forte come queste fragranze. E in questo caso ce ne vuole di allenamento. È fortissimo. Quindi la foto che ho realizzato è questa. Qui ho lasciato volutamente molto molto scuro. La cosa che mi interessava era farla dal basso, così da lasciare molto spazio qui sopra e quindi far estendere il disegno in questa direzione. Ma non mi piace molto la luce che si proietta sulla candela. Non so, secondo me poteva essere resa meglio, quindi dovrò cercare di compensare con un bel disegno. E in questo caso mi immagino tipo un volto che esce così dalla candela, visto che l'argomento è meditare, tipo con la testa aperta ma non in modo creepy, e questi fasci, le onde del cosmo che escono fuori, e dalla testa di questa persona esce fuori un altro se stesso in meditazione, sparato così nell'universo, rappresentando un po' il concetto della meditazione, che ci permette di assaporare e approfondire non solo il nostro universo interno ma anche quello esterno a noi attraverso le nostre percezioni, quasi sparando il nostro io interiore al di fuori, alla scoperta del mondo. Non lo sapevate? Forse perché non avete mai meditato, o forse perché quello che ho detto erano cose a caso. Bando alle ciance e ciancio alle bambe, iniziamo. Ok, devo dire che questo è venuto molto strano. Non è riconducibile al mio normale modo di disegnare. Ho voluto fare questo viso che è anche un po' di scorcio, un po' dal basso, appunto, visto che c'era comunque la prospettiva che lo suggeriva, e questa capigliatura che è anche un po' retro. Sarà che, non so, queste frequenze qui mi ricordavano un po' le frequenze radio, e la radio mi sembra un po' un oggetto anni 80, 90. Però mi piace molto come è venuta fuori questa figura che sta in posa meditativa, sparata via da questa testa, con tutte queste stelline che escono fuori, come se queste stelle fossero collegate alle cose a noi importanti. Devo dire che alla fine, anche se la foto non mi convinceva, questo mi piace. Ma arrivato a questo punto ho una confessione da farvi. Quando ho pensato a questo video da fare per Candle Street, ho detto non ce la farò mai a fare tanti disegni, ne farò soltanto 3, e questo qua doveva essere l'ultimo. Ma poi mi sono detto no, io voglio fare bella figura con il mio sponsor, ed è per questo che ho deciso di fare altri 2 disegni, già. E quindi la prossima fragranza sarà albicocca forte caffè lieve e champagne. Questo è stranissimo. E infatti queste fragranze sono scelte sulla base del tema stupirmi. Sarà molto difficile. Questa è la foto che ho fatto. Anche questa non mi piace molto. Mi piace molto questa luce dietro, però credo che la candela potesse essere valorizzata un po' di più. Stupirmi. Qualcosa che non ti aspetti. Quello che mi viene in mente è un bambino che tiene in mano una torcia che illumina, un bambino occhialuto, classico nerd, ma non sa qualcosa di inaspettato, e cioè che dietro di lui c'è uno spirito con tutti i teschi che fluttuano, il mantello, insomma una scena di quelle un po' alla Piccoli brividi. Questo bambino che si è ritrovato da solo magari in questo posto abbandonato e sta per stupirlo, una presenza molto particolare.
Ok, devo dire che è venuto carino, anche se forse sono uscito un po' fuori dal tema, ma mi piace molto il character design di questo personaggio. Sembra proprio uno spirito di quelli giapponesi, tipo Oni, che ha il naso lungo, che ha questo terzo occhio sulla fronte, questi capelli un po' fluttuanti, questo corpo che inizia solido ma poi diventa un po' fumoso ed esce qui dalla candela. E anche questi teschi mi piacciono molto, ognuno diverso e con questi dettagli che richiamano un po' la natura. E naturalmente lui è venuto proprio carino, con questo viso enorme proprio perché è un bambino ed è tutto preoccupato perché è rimasto da solo. Sì, ci sta. Probabilmente ad ispirarmi maggiormente è stata proprio questa luce blu dal basso che rendeva tutto un po' spettrale. E a proposito di sorpresa, se non sapete ancora che cosa regalare per Natale e magari state pensando di fare una bella fragranza a una persona a cui tenete, sappiate che con il codice sconto Richard avrete il 10% di sconto sulla vostra candela personalizzata e sul sito in descrizione troverete anche dei buoni sia cartacei che digitali per permettere alla persona che li riceve di creare la propria candela con le proprie fragranze preferite. Ma ora arriviamo all'ultima candela, cioè questa qui. Ta-da! Una candela comunque bella grande, cocco, biscotti e vaniglia. E il tema di questa miscela è leggere. Questo devo dire che già me la sento di più. Infatti ho realizzato questa foto che è tutta molto scura, molto ambientale, quindi con la candela e giusto questa luce violacea che gli fa il controluce. E se dovessi immaginarmi qualcosa, mi immaginerei una ragazza che sta leggendo o comunque sta con un libro in mano, che guarda in alto e da questo libro escono fuori tante immagini, tante figure, tipo un cervo qui, un animale strano qui, stelline varie. Devo capire come rendere il tema della luce soffusa, che mi immagino molto bene quando uno per esempio sta leggendo tipo prima di andare a letto, ma con lo stile dei disegni che ho fatto ora, che non hanno praticamente luce e ombre, sono molto bianco su foto. Devo capire come fare. Potrebbe venire male, ma diamogli una possibilità. Questo tra tutti quelli che ho fatto è quello che mi convince meno. Mi piace molto lei. Mi piacciono i nasi a punta così, come se fossero le punte delle frecce. E anche capelli stravaganti. Non so perché abbia questo ciuffo così e poi c'ha l'antenna stile Teletubbies. Tiene il libro, tutto illuminato. Insomma, tutta questa parte qui mi piace. Questa invece è un po' confusa. Il cervo sembra un po' demoniaco. Non è proprio un cervo carino. La scimmietta mi piace molto, ma ci sono alcuni dettagli, come per esempio le mani e i piedi, che sono un po' così. Farfalline in giro, che possono sempre starci. Questo tra tutti gli elementi forse quello più carino, questo mostriciattolo mezzo pesce e mezzo ciclope e mezzo topo. Boh. E anche questa mano è carina, come se ci fosse un essere super gigante che si è affacciato nella nostra illustrazione. Però la cosa che non mi convince è un po' la composizione, è un po' confusa. Tipo c'è un elemento qui, c'è un elemento qui, c'è un elemento qui, c'è un elemento qui, ci sono microelementi qui, le stelle, fasci di luce, il fumo. Però alla fine potrebbe anche starci, è il caos creativo che viene sprigionato all'interno dei libri. Spero che tutti questi disegni possono piacere a voi. Fatemi sapere nei commenti qual è il vostro preferito tra questi 5, ma soprattutto che possono piacere ai ragazzi di Candle Street e che possono pensare abbiamo fatto proprio bene ad affidarci alla creatività di Richard. Ma quello che importa veramente è il parere delle persone che sono qui. Quindi vediamo che cosa ne pensano i nostri amicici. Caminibus, Anninaina, Pierone, Ori. Ah no, non è Ori, è un guardiano dello spirito. Suino King. Chi te l'ha fatta quella maglietta? Oggi hai un ruolo molto importante. Sei un sommelier dei profumi. Ho fatto dei disegni sulla base di alcune fragranze che avevano delle tematiche. Quindi la prima fragranza è questa. Sei per la lista? Non è un disegno, nel senso è la foto. Okay. Qui la fragranza era bagno caldo. Sa di bucato. E dentro c'è limone, rosa e lo Liang Liang. Famosissimo. Cosa ti immagini? Una ragazza in una bolla tipo di sapone. Ho fatto una donna in basket. Ti piacerebbe? Una persona piccolina seduta sul... Una persona piccolina. E infatti, tada! Ma si brucia. Non si brucia, si sta scaldando. Poi di sicuro è caldo perché c'è la candela. Esatto. La fiamma, quindi più caldo di quello. Sì, ma l'hai messo un po' troppo vicino a... C'è un'espressione quasi godereccia e sembra una candela lì che fa... No, io pensavo di essere riuscito a mascherarlo. Guarda, po'. ho dovuto aggiungere questa candela così, perché altrimenti qui c'era lo stoppino e faceva strano che ci fosse lo stoppino proprio qui. Sì, forse non era la posizione migliore effettivamente. Ma cos'è questo? Questa è un esserino. Una specie di gatto camaleonte. Garfield, che però è un camaleonte. Quello è un farfalle elefante. Io quando faccio animali li invento per precauzione, così sono sicuro di disegnarli bene. Bagno caldo. Bagno caldo. Bagno caldo. E ci sta. Carino, ci sta. La prossima fragranza è questa, Casa. È una
una casa, palesemente. Perché quando lui si fa proprio... Cosa ti immagini? Non lo so, gli hai fatto un buco, gli hai fatto una porticina. No, come se questa fosse una roccia e sopra è stata costruita una casa. Ho voluto rappresentare il concetto di casa. Oh! Oh, la casa di riposo. Non è proprio questo il concetto che volevo rappresentare, però. Che carini. Anziani signori che nonostante l'età sono rimasti sempre insieme. Mi piace molto la sofficiosità quasi palpabile dei capelli di lui. E questi baffetti. Sembra un po' Giovanni Storti. Mi piace anche l'utilizzo che sia usata come tavolino, sì. Lei è Joker da vecchio. Non è Joker da vecchia. Però un po', lo ammetto, spero non si offenda, ho pensato ad Eloisa mentre l'ho disegnata. È vero? Facciamo vedere Eloisa velocemente, ma proprio in un battito di ciglia. Fatemi sapere se ci somigliava. Però immaginate tipo che tristezza. Questo livello qua è a parte. Se togli l'opacità. E pian piano sparisce. Oh, no! No. No! È triste, no! Cos'è più bello? Così è più No, bello. più bello, Il concetto è così, bello. Eloisa, io ho sempre amata. Ma poi che gli è successo al pollice? Vi siete tenuti per troppo tempo sta mano. Prossima fragranza è Questa di cannella? cannella, gelsomino e patchouli. Ma anche di, sì, sai, quelle di incensi. A meditazione è l'argomento. Cosa ti immagini? È tipo la lampada di Aladino che esce fuori. È difficile pensare così al volo qualcosa. È una persona che fluttua sul vasetto, tipo. Guarda, più o meno ci hai Sempre. azzeccato, eh. Ma sembra come negli anime quando gli tirano un calcio e volano via, tipo. Certo, è il Team Rocket. Sembra Dahmer che tipo ha tagliato No, la testa. come Dahmer. In questi giorni effettivamente ho visto Dahmer, quindi magari un po' di ispirazione è stata presa. Ti immagini Meditare. se fanno un Candle Street che lo apri? Ed c'è poi... Bello, bello. È uno di quelli che mi piace di più per ora. Sì, la prossima fragranza è stupirmi. Mi ha stupito sto odore. Che cacchio è? Caffè, champagne, albicocca. Questa è su una fetta di pane, ce lo vedo. Come suona? Stupiscimi. Qui sono uscito un po' fuori tema, Mi sono immaginato un bambino che sta per essere stupito da una effettivamente. presenza soprannaturale. Cioè il bambino che tipo come se si fosse ritrovato da solo in una situazione tipo ragazzi aspettatemi. E dietro c'è questo spirito anche un po' giapponese. Mi ricorda un po' Shaman King, non so. Hai detto che sei uscito fuori tema, però non saprei neanche qual è il tema di partenza. quindi il fatto che tu- Stupire. Questo è molto bello l'effetto di luce. Sì, sono stato abbastanza influenzato dalla luce blu che viene dal basso, sembrava un po' soprannaturale. E poi l'albicocca e il caffè. L'albicocca, caffè, champagne. Dopo un po' di champagne magari li vedi gli spiriti. Sembra un occhio. È un occhio. Sì, ma sembra proprio un occhio da un'altra bocca. Se lo guardi così, sembra Mike Wazowski. Basta, prossimo disegno, ultimo disegno, così te ne vai. Senti sta fragranza. Cocco, biscotti vaniglia. Cocco forte. È forte. Ma sei forte, E l'ultimo, leggere. Leggere è una persona appoggiata qui che si legge un libro. Sono banale proprio. Sono proprio banale anch'io. Oh. Da questo libro esce fuori un mondo di creatività, un cervo infernale. Una scimmia, una rosa con una mano, farfalle. E questo che animale è? È un'unione fra un Digimon e non lo so, Topo Gigio. Le stelle proprio che si fanno con la A. Mi ricorda un film, non mi ricordo proprio come si chiama. Page Master. Sì, quello. Questo è bello, sto disegno. Qual è il tuo preferito? Casa? Casa, sì. È la casa di riposo. Perché ti senti molto vicino. Quello a stupire. Questo qua Questo? dell'elfo è il più simpatico. So che tanto ti piace questo, perché questo qua è uno di quelli più carini secondo me. Comunque carini, belli. Grazie. E voi qual è il vostro disegno preferito? Fatemelo sapere nei commenti. E se volete fare un bel regalo di Natale vi lascio qui sotto in descrizione il link per creare e acquistare la vostra candela personalizzata, utilizzando anche il codice sconto Richard per avere il 10% di sconto. Ma se volete anche che arrivi entro Natale, beh allora sbrigatevi, perché tutti gli ordini che verranno fatti entro il 20 dicembre riusciranno ad arrivare entro il 25. E ora è arrivato anche per me il momento di fare dei regali. Ho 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 ho! È arrivato Babbo Natale. Questo è per te. Grazie. Piero, Grazie. Antonio. Non stavi registrando? Certo, stavo registrando, stavo per venire a darti questo. Buon Natale! Cos'è, un regalo di Natale? Sì, ogni candela è stata pensata con delle fragranze pensate appositamente sulle vostre personalità.
Relax, che è quello che mi serve normalmente. Arancia forte, vaniglia moderata, cannella lieve. Oh, è molto buona. Grazie. Focus, lavanda moderata, limone moderata, citronella forte. Candela focus per permetterti di essere sempre focalizzato sul lavoro, capito? Hai detto che l'hai fatta apposta per noi? Sì. Poi c'è scritto pulito. Cosa stai cercando di dire? Muschio bianco forte, talco forte, cotone forte. Fortissima la tua candela. Sa di bucato. Sono molto felice del colore. E anche l'odore è buono. Pensavo mi avresti fatto tipo uno scherzo strano. Invece Talco, gelsomino e incenso. Vino moderata, bergamotto forte, liquido. Ma il nome? Energia. Mi servirebbe un Ti po' dà più di energia. energia. Ti piace? sì. Grazie mille, il colore mi seduce veramente molto. Buon Natale. Buon Natale. Grazie, buon Natale.